S'alza lo sguardo verso il cielo vestito di scuro, troppo piccola sono dinanzi all'infinito. Le dita sul vetro sfiorano una stella, lontana, un puntino che brilla, seguono il contorno d'un sogno che si sbriciola piano, carezza l'aria e il vento e la tenda muove appena, delizioso soffio tra le ciglia, nei grandi occhi della notte mi nascondo per ritrovarmi.